Con 24 voti favorevoli e 4 astenuti, il Consiglio Comunale di Napoli ha approvato la delibera di modifica dello statuto che introduce il riconoscimento di Napoli città di pace e di giustizia. Un risultato ottenuto dopo un lungo ed acceso dibattito nel quale sono state più volte richiamate le violenze che hanno accompagnato la manifestazione contro Salvini dello scorso 11 marzo. La seduta, che ha visto il ritorno del consigliere di Prima Napoli, Vincenzo Moretto, subentrato al dimissionario Gianni Lettieri, è stata animata dalla discussione di diversi ordini del giorno, mozioni ed emendamenti. Bocciati dalla maggioranza con il sostegno dei Cinque Stelle, i documenti con cui i rappresentanti di Forza Italia chiedevano all'amministrazione di esprimere solidarietà agli agenti feriti negli scontri di fuori grotta e di costituirsi parte civile negli eventuali processi a carico dei violenti. La delibera, ha spiegato nel suo intervento il sindaco Luigi De Magistris, non è legata alla contingenza del momento e non va strumentalizzata. Napoli città di pace, declinata in senso di città di giustizia, dei diritti e credo che il messaggio sia forte perché al di là dei sindaci che passano, perché oggi noi riteniamo di garantirlo con i fatti questo messaggio, sarà per sempre scolpito nello statuto e come capitale del Mediterraneo, come città che vuole costruire ponti e non mura è un messaggio forte. E anche spiace, chiudo, che qualcuno continui a ritenere che ci sia non chiarezza da parte di questa amministrazione su alcuni principi, che è diventato anche noioso ripeterli, ma visto che oggi alcuni consiglieri hanno tentato di strumentalizzare vicende contingenti con questa delibera, noi siamo, siamo stati, siamo e saremo sempre per la non violenza fisica, morale, psicologica e istituzionale e daremo sempre la solidarietà alle persone che sono vittime di qualsiasi tipo di violenza e non legandola come fa qualcuno alla contingenza del momento, evidentemente per fare battaglie di consenso politico su vicende che invece bisognerebbe volare un po' più alto.